Strano comunque, la febbre è già scesa. Si si, si chiamano proprio sbalzi di temperatura. Cioè in un attimo scendono, comunque mi dispiace averla chiamata inutilmente. No no, ha fatto bene. Me lo guarda un attimo che io mi cambio al volo. Intanto questi tacchi mi stanno uccidendo. Si si si, faccia concomi. Magari intanto l'addormento. Magari. Diamoci del tu che dare dell'emio fa fatica. Ci facciamo una bella dormitina adesso, vero? Che lo scordi, da solo con mia mamma non ti lascio. Ninna, na, na, ninna, oh, questo bimbo ha chi il loto. No, la ninna, no, no, no. Si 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 lo do. Alla pefana Se lo tiene una Tirannosauro batte pulci 1-0 Si